C'è un po' qua, c'è un po' qua C'è un po' qua Dove ha? Hai da questa parte qua Non è vero Oh c'è che dovrebbe esserci uno col cecchino qua Oh ecco eccolo Preso! Oddio gli ho spaccato gli occhi Oddio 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 Gli sono arrivato per dietro e gli ho tirato gli occhi in dentro L'ho shottato Madonna Gli ho fatto una fatality Vabbè fammi salvare questa fatality qua Vabbè c'è fatality